molto comodi sti scappelli. No, esatto, perché manca un po' Manca di un appoggio. schienale, però vabbè, così stiamo più dritte come dovrebbero stare le ballerine. le queen. Allora, è la prima volta che vieni qua, tra l'altro? Sì, primissima, assolutamente, anche perché comunque avrei voluto anche venire molto prima, però Immagino. la nostra vita ci porta sempre in giro e quindi ogni tanto però appena qualcuno si può fermare può scegliere dove andare. Ma come nasce la tua passione per l'Inter? Perché in Nasce- famiglia sono tutti juventini, Sono tranne tutti tuo papà. gobbi, esatto, Ecco. tranne papà e quindi io ovviamente da figlia unica non potevo che tenere, diciamo, a bastian contrario della mia famiglia per la squadra del mio papà che era, poi sai, quando sei piccola è proprio l'uomo della tua vita, Beh, che è il tuo certo. il nostro primo grande amore e poi è andata così. Poi è scicchissimo il blu insieme al nero, insomma, da che mondo è mondo, per cui non poteva, diciamo, andarmi meglio. Ma riesci ad andare allo stadio ogni tanto? Ogni tanto sì, proprio pochissimissime volte e devo dire che infatti molto spesso va mio padre, poi mi manda le foto, mi tiene tutti gli updates, è lui che è il mio filo diretto, diciamo, perché chiaramente molto spesso essendo in giro anche mi perdo le partite, Beh, tento sempre appena posso di vederle, chiaramente. però ogni tanto twitti, quindi riesci Sì, anche no, se beh, in giro a certo, seguire. assolutamente sì, anzi, poi mio padre ha questa cosa che ogni volta che gli telefono, quando c'è la partita, l'intersegna. E allora dovete stare a giocare la partita Esatto, al infatti telefono. mi ha sgridato un po' di giorni, no, settimane fa, diciamo. Mi ha un po' sgridato. Vabbè, noi non vogliamo ricordare, però prometto che continuerò a chiamare, sicuramente comunque non è merito mio, ma di una super squadra. Però è bello condividere con il papà, perché anch'io con mio papà ci sentiamo prima della partita, facciamo il commento a fine partita, quando riusciamo andiamo allo stadio insieme, quindi è bello condividere Sì, diciamo la passione per qualcosa. Mio padre mi ha sempre accompagnato storicamente, no, al cinema, per esempio, era una cosa che facevamo sempre io e lui e adesso, oltre a questa cosa, quando ero più piccola sicuramente non venivamo fino a Milano a vedere le partite, però è una cosa nuova che facciamo che chiaramente ci piace tanto. E tra l'altro tu sei di Piacenza e il mister è di Piacenza. Lo so. Però non l'hai mai incontrato? Ti è capitato di incontrarlo in Devo quelle dire, zone? lui non si ricorderà ovviamente, ma lui abitava vicino ad una mia carissima amica, proprio il vicino di casa, quindi ho visto nella mia vita più volte sia lui che il Filippo, il fratello più grande, ma non credo che si ricordi. Ecco, non Senza abbiamo- ancora sapere che sarebbe diventato l'allenatore della nostra squadra. Esatto, ma anche un calciatore, cioè eravamo proprio bambini, anzi no, credo che loro già giocassero ovviamente a calcio, però eravamo alle elementari e quindi sì, infatti sono molto contenta che ci sia un piacentino, perché poi il piacentino è molto comodo, no? Di solito vuole sempre stare a casa, ci sono pochi piacentini che si avventurano nel mondo e Simone e Filippo sono anche stati, devo dire, due eccellenze. Beh, sono per un quel che grandissimo riguarda il esempio nel calcio, nostro sì. calcio, sia come giocatori sia come uomini, perché non è scontato trovare poi calciatori che siano anche uomini appunto di grande esempio per tutti i giovani, per chi li segue. Assolutamente sì, e questo vale anche per gli artisti ovviamente. Assolutamente. Certe volte non corrisponde e altre invece sì, la grandezza diciamo, e quindi è bellissimo, insomma sono molto contenta infatti. Però tu hai giocato tanti anni a basket, calcio Sì. mai? Calcio sono proprio una pippa, come si dice a Oxford. No, calcio mai, ma ci ho provato. Ho dei problemi con i miei piedi, cioè a direzionare la palla coi piedi no, con le mani sì, quindi ball handling, tirare, assolutamente. Ho qualcosa che non va per quel che riguarda il calcio, non so perché. Vabbè, un giorno se vuoi proviamo a fare qualche palleggio insieme, vediamo sì, come forse va, vediamo esatto, come va. forse avrei bisogno di una brava, capito? Di uno bravo che mi insegni, perché io non sono la negazione, credo, più totale. Vabbè, ci sta, c'è chi è portato più per uno sport, chi per un Sì. altro. E la passione del calcio te l'ha passata, dell'Inter soprattutto, te l'ha trasmessa tuo papà, invece della musica? La musica è nata da sola perché diciamo è qualcosa che ti arriva proprio inconscia, no? Ancora forse quando non vedi bene, non sai cosa vedi, non parli, non capisci e fin da piccola non so, rapisce tanti bambini devo dire perché
è magica, queste frequenze donano pace, allegria, e quindi è qualcosa che soprattutto quando siamo tutta coscienza, quindi quando siamo dei nani, ci arriva fortissimo, e io per esempio già a 5 anni volevo fare questo lavoro, dicevo che sarei andata a Sanremo a cantare, puntando il ditino alla televisione perché vedevo là dei cantanti, e a 8 anni così ho iniziato, diciamo, a studiare pianoforte. E qual è stato il momento preciso in cui hai capito che poteva essere realmente la tua strada? No, io proprio già a 5 anni. Eri già convinta a 5 anni? Sì, era proprio un problema di psicopatia, mi sembra chiaro. Ero molto... non lo so, lo sapevo, era qualcosa che sentivo dentro di me, sì, e quindi l'ho sempre rincorsa, no, la musica, ho sempre suonato, poi a un certo punto il conservatorio musica classica, il pianoforte sono 10 anni, a un certo punto il rock and roll si è impossessato di me, io non volevo più solo suonare cose di altri, ma sentivo proprio l'urgenza di scrivere cose mie, suonare cose mie, e così che ho iniziato a scrivere le prime canzoni. Anche suonando la chitarra per esempio, perché poi nel frattempo ho iniziato a suonare un po' di tutto malissimo, e quindi diciamo che è una cosa che è partita, ma non ne ho veramente memoria, ho questo ricordo e più o meno ho avuto 5 anni di questo mio ditino dal divano che dice io andrò là da grande. Pensa che io... È una cosa che non ho mai detto a nessuno. C'è stato un periodo 7-8 anni fa che ho fatto delle lezioni di canto. Brava! Perché in macchina mi sentivo super intonata. Dopo 5-6 lezioni l'insegnante mi ha detto guarda, forse è meglio che continui a giocare a calcio e basta. Quindi è durata molto veramente, poco. Ma come? Perché dici che tu ti sentivi intonata in macchina? Io in macchina mi sento intonatissima, canto da sola. Però ma da sola sopra il cantante. Certo. Brava, e quindi così mi sentivo intonata. È un po' più facile, diciamo. Sì. Perché senti il cantante, però anche tu questa cosa del calcio cioè ce l'avevi da sempre. Quella è stata in automatico. Vedi. Io sono cresciuta con mio papà che è stato calciatore dell'Inter, quindi avevo il pallone di spugna già 2 anni, 3 anni in casa. Ecco, vedi. Quindi è una cosa che viene naturale. E per me è uguale col canto, però diciamo infatti come anche nel tuo caso uno però può anche nascere portato, no? Sì, secondo me certe cose... E si pensa che io sono nata intonata e farle. quindi sono già predisposta, però ci si può intonare, cioè voglio dire, tutti se vogliono possono riuscire a cantare, appunto magari ci devono mettere, bisogna provare. Però ho comprato la chitarra e so fare la canzone del sole. Bravissima, è la prima solo quella. E Gianna perché sono gli stessi accordi. La Mi Re Mi, che è il primo giro che si impara a suonare con la chitarra, che anch'io ho imparato, quindi la prima canzone. E lì poi ci ho scritto anche su quel giro la mia prima canzone. Vedi? Su quel giro lì proprio di La Mi Re Mi. Orrenda. Avevo 11 anni, no, vi giuro, qualcosa di straziante. Però scrivere a 11 anni... Sì, no, bisogna incominciare da qualche parte, bisogna appunto provare, poi dopo tanti anni si inizia a scrivere bene. È qualcosa di abbastanza, insomma, ci vuole molta dedizione. Beh, certo. Sono tutte cose che senti dentro e che devi continuare ad allenare. Sì, però esatto, amandole così tanto, no, anche essendo piccola, non è un peso, anzi era l'unica cosa che volessi fare, ecco. E se non avessi fatto la cantante, appunto, cosa ti sarebbe piaciuto in alternativa? Come risposta simpatica dico sempre metronotte, perché sono una nottambula, non mi fate svegliare la mattina, però in realtà, vabbè, il mio piano B di bambina sognatrice era fare la stilista, quindi ho anche delle paccate di disegni così, perché il disegno dipingo, mi piace tantissimo, però poi in realtà mi sono laureata, quindi diciamo che venendo da una famiglia pragmatica, normale, lontanissima dal mondo dell'arte di ogni tipo, proprio i ragionieri, ecco. Super inquadrati. Sì, comunque era ok, canta che ti passa, è una passione, va bene, seguila, però devi studiare oppure lavorare, scegli certo. tu. Quindi mi sono laureata qui a Milano allo IULM in relazioni pubbliche con la specializzazione in consumi e pubblicità. Però sì, perché in casa ho pensato mal che mi vada con la musica potrei diventare, che ne so, un copywriter, no? Quindi qualcuno che scrive. Sì, ti sei creata un piano B. Esatto, un direttore artistico, creativo. E dopo mi sono laureata, ma ormai insomma ero già completamente nel mondo della musica tantissimi anni, e dopo infatti neanche quasi 2 anni, giusto il tempo di finire di scrivere il disco, ecco, e ho esordito.
cioè esordito dopo quei 16 anni di gavetta. Beh, Niente sì, di giusto un attimo. Niente di che. E prima parlavi di Sanremo, sei stata sul palco di Sanremo 4 volte, nel 2010 è stato forse l'anno migliore perché sei arrivata terza e hai vinto 2 Sì. premi della critica. Sì, 3 E in ne- realtà, che c'è anche Asso Musica che è nuovo come miglior performer, quindi sì, li ho vinti tutti proprio. Che esperienza è stata? Perché poi nel 2010 l'Inter ha vinto anche la Champions, non Esatto, solo la sì. Champions, il Era triplete, il quindi è nostro stato anno, era il nostro l'anno anno, l'anno perfetto magico, per sì, tante sì, cose. sì, assolutamente sì. E poi pensa come cambiano i tempi. Sono andata a Sanremo Giovani dopo 50.000. Dopo 50.000. Dopo 50.000. No, vabbè, devo dire che se avessi avuto, ecco, il timing è sempre stato un po' il mio problema, no? Sono sempre stata molto avanti su quelli anche della mia generazione, quando ero proprio avanti, facevo altre cose, vedevo altre cose, però troppo. E poi adesso ho capito, questo timing è sempre un po', mi sento un po' fuori tempo certe volte. Però E è mi piacerebbe, soggettivo, sì. quindi ci sta anche viversi le cose come si sentono. Sì, sì, certo, però ecco, oggi magari, sai, tante volte penso, cavolo, se a 16 anni ci fossero stati i social, Ah beh, capito? sì. E io quindi avessi iniziato, cioè la mia gavetta, sì, un po' di gavetta, primo pezzo a 11 anni, già a 16 anni, no? Oggi infatti mi piace tantissimo questo mondo di possibilità super aperte per le nuove generazioni e ovviamente come tutte le medaglie hanno due facce, quindi se Sì, da ci una sono i pro e i parte contro. c'è questa possibilità, dall'altra ovviamente insomma è tutto molto veloce, viene tutto fagocitato, magari arrivi in altissimo in un secondo e così tanto scendi perché Sì. di solito è difficile mantenersi nel tempo, però mi piace molto tutto questo mondo di possibilità che ci regala anche la tecnologia. È forse anche più semplice oggi per i giovani farsi notare, farsi vedere. Poi come dicevi tu Sicuramente è sì. più difficile sotto un certo punto di vista, però rispetto magari a anche solo 10 anni fa, adesso ha molta più possibilità un giovane che scrive o che canta a farsi notare. Assolutamente sì, perché ha mille modi, ha la vita reale, che è quella che avevamo anche noi, e Esatto. poi al web, che noi non l'avevamo, che è un 50% Sì. che fa tanta differenza, no? E quindi questo è molto bello, così anche per esempio la tecnologia aiuta magari a scrivere, aiuta a fare dei breakbeat, aiuta laddove la tecnica non arriva, no? Una volta avresti dovuto studiare, Certo. però se c'è qualcuno di geniale, no, e di portato, come dicevamo, c'è anche Jimi Hendrix in fondo, ha imparato da solo a suonare la chitarra, per cui se oggi tu impari a suonare il computer anche da solo, questa sì. tecnologia chissà cosa ti regala. È sempre ecco. un'arma in più. Sì, e in questo io sono molto analogica, invece sono proprio una babbiona, sono un dinosauro tecnologico, no, la uso giusto per aiutarmi, per registrarmi, quindi mi facilito, cioè ho imparato un minimo indispensabile per buttare giù qualcosa e poi faccio tutto col piano. Ma torniamo a parlare di musica. 50.000 Eccola. ha avuto un successo incredibile Sì. ed è stata usata come colonna sonora sia per PES 2011 sia per il film Mine Vaganti. Sì. E in quell'occasione Ozpetek ti ha anche chiesto di recitare. Madonna, Ma tu hai sì. detto no. No, in realtà quella è stata una giornalista che ha fatto un casino, l'ha fatta tutta da sola. No, in realtà gli ho detto, Madonna Ferzan, aiuto, sì, cioè, no, te lo chiede Ferzan, Parliamone. tu ti fidi anche, ma... E però sì, io ero spaventatissima, nel senso non mi sentivo assolutamente in grado di fare il lavoro di qualcun altro, che ero appena arrivata a fare il mio, cioè appena con le virgolette, c'erano sempre Certo. 15-16 anni là. Sempre la solita gavetta corta, esatto. rapida. E quindi poi in realtà è saltato quel film per delle sfighe incredibili, però poi ho fatto altre cose, diciamo, mi hanno chiesto tantissimi altri registi anche, dopo Ferdinand ho sempre detto di no perché veramente non volevo rovinare, diciamo, le cose, non mi sentivo Non ti sentivi all'altezza, pronta. no, non mi sentivo pronta. Poi ho fatto invece questo ruolo molto divertente di barista in un film dei 16 in Siabomol, tutto emiliano, ecco lì mi sentivo a casa. Allora, dopo stato divertente? Sì, è stato divertentissimo. Poi diciamo, dopo così tanti anni nel mondo dello spettacolo già avevo fatto, insomma, anche solo recitare il Sarchiapone con Massimo Ranieri, Vincenzo Salemme, piuttosto che gli sketch Certo. con i soliti idioti da MTV, le trasmissioni con Giorgio Panariello su Media, su Canale 5, quindi insomma
Avevi aggiunto esperienze. Sì, mi sentivo pronta a uscire proprio dal mio seminato. Così come dopo 15 anni mi sono sentita pronta a ballare, per esempio, che sono andata ballando con le stelle, cosa che non avevo mai fatto, perché ti ripeto, cioè io sono giocatrice di basket, sono una snowboarder, faccio freeride, mi butto dappertutto. Sì, vado in moto, anche in Vespa ovviamente, essendo emiliana, poi la Vespa, classico, il mio cuore. simbolo. Insomma, faccio equitazione all'americana, all'inglese, anche senza sella. Cioè dico, non mi è successo praticamente niente, sì, una piccola lesione all'osso sacro durante un super salto, però ecco, invece rispetto a tutte le cose che fai sembra è andata poco, benissimo, no? E niente, poi ho fatto Ballando con le stelle, mi sono rotta 4 cose, cioè si sono rotte, perché io mi sono rotta niente. Direi di no. Si sono rotte 4 cose in 5 punti. Ma come, raccontaci un po' l'esperienza e come hai vissuto poi l'infortunio, perché tu non hai mollato. No, esatto, l'esperienza è iniziata benissimo, nel senso che appunto io non sapevo se ce l'avrei fatta o meno. Dopo un quarto d'ora ho capito che poteva essere incredibilmente una cosa che avrei potuto fare, e quindi come sempre mi sono lanciato, ho detto basta, ora sono proprio pronta a uscire dalla mia comfort zone, insomma quando faccio il mio sto bene, non ho nessun problema, sono felice, quindi dico lanciamoci. Ti sentivi a tuo agio? Sì, e mi sono lanciata, forse troppo, da un po' troppo in alto. Sì, allora sono incidenti che succedono, soprattutto se uno è un atleta e quindi è molto allenato, quindi mio maestro ha visto che ero allenatissima, perché arrivavo poi da un tour estivo pazzesco, ci vuole un fiato incredibile, quindi ero veramente molto allenatissima, e lui è partita tutto bordone, cioè è partita come se fosse già una ballerina professionista, con tanta gavetta. Esatto, però no. E infatti non sapendo come lanciarsi, poi molte ballerine anche si rompono le costole. Diciamo che poi il fatto che io abbia una sopportazione del dolore incredibile ha fatto sì che io riuscissi a fare quello che avete visto tutti, con 2 costole rotte in 3 punti, scomposte poi, perché mi dicevano beh, incrinata. No, sono proprio scomposte, composte, e poi 2 crepe, che sarebbe la incrinatura. Dico, ma che è il meno, perché fidatevi, la scomposta è quella che sì. Però alla fine sai, gli antidolorifici, però ti devi fare un mazzo, tu che sei una sportiva sai bene. Sì, perché poi oltre al dolore è proprio la difficoltà nella respirazione, perché respirando muovi tutte le costole, quindi sono 2 cose difficoltose. Quindi c'erano veramente, i medici non capivano nemmeno come potessi respirare, e dicevo ma guardate, cioè tutto sommato sì, quando poi finisco l'allenamento, perché sono 4-5 ore al giorno, infatti poi dopo un po' il corpo non ha retto, mi sono fatta male al piede perché sopra era troppo compromesso. Poi una cosa tira l'altra. E una cosa tira l'altra, esatto, fino a che purtroppo io mi ero ripresa da Dio, avevo già tutti i calletti di queste costole, e niente, durante veramente 24 ore prima della diretta per rientrare, non so, Pasquale, avevamo questo movimento molto complicato in una presa che finiva con un lancio. Io non mi sono presa alla sua gamba, ma lui mi ha lanciato lo stesso. A ridaglie sulle costole. Sì, mi sono un po' piegata così come un panino, però sai che vabbè, nel momento in cui lo fai non riesci a trattenerti, quindi no, avrei le potuto, cose avrei le fai. dovuto, sì, però no. E oltre a ballando però hai fatto anche giudice a Italia's Got Talent, quindi sì, questo... la TV ormai casa tua, ma poi ti piace? Guarda, anche prima ho fatto di tutto di più, televisione sì, infatti ho deciso che mi piace molto di più essere dall'altra parte, cioè giudicare a me proprio mi fa schifo, cioè proprio non mi piace, non mi interessa, fa per te. E poi era difficile perché magari venivano delle persone mediamente brave, no? Però giustamente era un programma televisivo fatto di bravissimi, che è un po' il concetto del nostro lavoro e di quello dei supercampioni, non sono bravi, perché bravo non basta, sì, troppa devi gente essere è brava, top. devi essere bravissimo. Quindi questa cosa di poi ero in mezzo ai comici, quindi ero sempre io l'ago della bilancia, quella che doveva essere seria. Questa cosa veramente con l'andare del tempo è diventato troppo pesante, nonostante fosse
ovviamente un'esperienza incredibile, perché avere al mio fianco Claudio Bisio, Luciano, no, Frank. Beh, le poi... risate non sono mancate sicuramente, infatti... posso solo immaginare, perché le abbiamo fatte noi da casa, immagino voi lì. Esatto, sì, infatti chiaramente dico è stato pesante, c'è sempre, no, il famoso contrappasso che dicevamo, e essendo per esempio stata adesso dall'altro lato della barricata, cioè venendo giudicata, a parte che mi hanno giudicato da Dio, grazie, e quindi non è che uno si può lamentare, però no, sicuramente, cioè, preferisco 1000 volte, ma anche poi non lo so, è una cosa che ormai col nostro lavoro, no, questa cosa dei giudizi, cioè noi comunque facciamo musica per stare bene, Certo. e poi sì, è un lavoro, veniamo giudicati, è una competizione, ma la musica alla fine è condivisione, uno magari la scrive da solo e poi la condivide con musicisti, con voi, e quindi per noi quello è l'importante, dobbiamo toglierci tutte le altre nuvole, giudicassero e vabbè, la vita va così, insomma. L'importante è quello che poi si riesce a trasmettere. Sì, al di là dei giudizi, che poi arrivano sempre, la gente avrà sempre qualcosa da dire, ma poi è la sostanza quella che lascia qualcosa davvero. E nel 2012 hai anche rappresentato l'Italia all'Eurovision. Quanto è stato diverso l'Eurovision da Sanremo? Allora, è stato molto diverso, nel senso che, cavolo, sembrava, non so, avevamo l'arena di Madonna, cioè avevamo il palco di Madonna, e quindi è vero che anche Madonna è venuta all'Ariston ospite, però diciamo rispetto già al teatro c'era un'arena di 30.000 persone, delle regie, quindi delle possibilità di regie televisive, tecniche, che poi quando mi sono esibita hanno toppato, poverini. Infatti ci sono prove su prove su prove, è veramente uno show internazionale, no? Quindi certo. poi molto grande il palco, l'arena, quindi tu immaginati tutto moltiplicato, la sicurezza, il lavoro, le persone coinvolte, le prove. Siamo stati lì 2 settimane. Madonna. Per esibirci, no, le 2 sere. Tantissimo. E devo dire che è stato molto bello, ho legato tantissimo anche con Lorin, che poi ha vinto lei, che è una cantante svedese che credo che abbia anche rivinto, poi insomma è molto brava, lei fa dance, poi è proprio la Svezia storicamente è uno dei paesi sì, è anche molto particolare, all'Eurovision funzionano anche le performance un po' più particolari. Certo, sì, è sempre stato così, credo che però oggi in un mondo, ecco, in cui non c'è più prodotto fisico, in cui tutto è un click, l'Eurovision, ecco, serva tantissimo. Infatti guarda i Maneskin, vedi quella cosa che io sono fuori tempo, io sono stata la prima a ricominciare proprio ad andare all'Eurovision quell'anno. O forse l'anno prima Gualazzi, credo, vabbè, comunque avevano appena cominciato e non ci voleva andare nessuno, ovviamente, perché diceva chi se ne frega, invece per me era di un'importanza già all'epoca incredibile. Beh, una vetrina importantissima, sì, oltre però, all'esperienza. Esatto, il giorno c'era solo iTunes come tipo di classifiche digitali e il giorno dopo comunque ero nella top 10 di 10 paesi europei. Purtroppo solo di iTunes, che valeva niente, no, che all'epoca. Col senno di poi ci fossero stati, come dici avrei tu, fatto come i Maneskin anch'io se l'avessi fatto 10 anni dopo e niente, vabbè, adesso lavoriamo su questa cosa del tempismo, la sistemiamo. l'aggiustiamo. Ma tempismo, adesso con tutti gli impegni, musica, TV, appunto, 1000 cose che fai, sei anche diventata mamma da poco, come fai a conciliare la famiglia, tutte le cose lavorative, il tempo con la bimba? Ho delle incredibili occhiaie, non dormo da 3 anni, ci riprovi? Di una crisi di nervi, aiutatemi, e quindi è proprio tosta. Poi credo che sempre, no, ci venga chiesto fate i figli e poi li facciamo oh, aiutateci, però c'è nessuno, li abbiamo fatti, ci sentite? Aiuto! Sì. Poi diventa quasi un problema in alcune circostanze, sei un figlio, quindi Sì, ci sono anche dei bellissimi libri, mi ricordo un titolo, Preparati a spingere, questa proprio geniale, Bubba, credo. Sì, bellissimo, e quindi sì, preparati a spingere, sto spingendo. In Emilia, no? Si dice anche spingi, apri gas. E che tipo di mamma sei? Cioè ti piace essere molto, anche in prospettiva futura, amichevole con tua figlia o sei un po' più rigida? Allora, secondo me una mamma un po' rock and roll, quindi stupendo. Comunque suoniamo il pianoforte, cantiamo, la lascio sporcare, sbagliare, la lascio anche farsi male, cioè nel senso che non sono una mamma no,
no, questo è più Dani che Gavetta anche per la bambina, serve anche questa. Ora bambina tra l'altro con due pazzi. Però devo dire lei è bravissima, è super solare, ride sempre, è contenta, parla 8 lingue tra un po' e non si capisce niente. Vabbè, però almeno cresce. Sì, io sono abbastanza, ecco, sicuramente adesso è piccola ancora per poterle, diciamo, anche parlare di cose Certo. profonde, quindi adesso ci divertiamo un sacco e sono contentissima che anche per lei la musica sia proprio qualcosa, è anche Che già ballerina. sente. Sì, sente tantissimo, la vuole ascoltare sempre, canta. Beh, se già ballerina vuol dire che sente proprio anche il ritmo, quindi si apriranno anche varie Sì, strade. fa molto ridere però perché ha la pancia di un biker. Beh, da piccoline sono tutti con i rotoli, E ma... lei si mette in punta di piedi con questa fisicità un po' così, è bellissima. Però è già stata battezzata con i colori nerazzurri, perché ho visto delle certo, foto le viste, su sì. Instagram. Sì, per forza, la maglia La maglia dell'Inter, c'era già. credo che me l'abbiano regalata quando aveva un mese, una roba così, ma abbiamo più cose dell'Inter, poi sui social È forse ho messo necessario. solo quella. Sì, assolutamente sì. E se crescendo dovesse chiederti di giocare a calcio, Pensavo come la dire che prender- fosse milanista. No, ho detto, quello "Ammazza, sarebbe grave." Che iazza nera. No. Se volesse provare a giocare a calcio, come la prenderesti? Bene, Certo, perché? perché ci sono ancora Perché tanti dici che è uno pregiudizi sul sport calcio maschile? femminile. I miei non volevano giocassi a calcio, ad esempio, Ah, quando ho davvero? iniziato. Poi per fortuna sono passati anni, quindi la mentalità No, è cambiata, io, però figurati, no, io credo che lo sport, quello che ti piace di più, capito? Così come io, distinto, cioè pallavolo, dicevo, no, cos'è questa roba? No, sì, vi anche prego. quella è una cosa che senti. Capito? Non è che poi, perché poi a scuola ti facevano fare solo pallavolo prima, adesso Esatto. credo che abbiano diversificato un po', no? E quindi meglio, così uno può scegliere. L'importante è che sia sport e lo sport è sempre salutare, poi. Unici paletti, no al Milan, no alla Juve, in caso. No curling. Vado a vedere mia figlia gioca a curling. Bello, Sai quelli che spazzano? interessante. Che culo! Wow. Il tuo compagno Daniele, tra l'altro, è anche lui nel tuo stesso mondo, ma condividete anche la passione per l'Inter? Anche lui è interista, anche Vabbè, suo allora fratello, è cioè perfetto. incredibile, pure suo padre, sì. Hai scelto bene. Ah no, scusa, ho detto una cavolata, suo fratello è traditore. Milan. Sì. Adesso un altro derby. Lo so. È tosta. Devo telefonare a papà. Quindi dopo le Pronto? partite, dopo i derby lo chiamate? O non chi? c'è... Mio padre? No. Io lo devo chiamare papà perché così segna l'Inter. Sì, no, dico, ma il milanista, fratello di no, Daniele, non lo chiamate? No, O lasciate lasciate stare? non sono di quel tipo dello che si punzecchiano. Diciamo, ma perché mio papà è molto zen, capito? Essendo interista un po' sofferto in passato, ha imparato a essere molto zen. Molto tranquillo. Sì, e quindi non pungola agli altri. Tra tutte le tue passioni, come mi dicevi prima, c'è anche un po' la moda, l'arte e disegni anche tatuaggi, o sbaglio? Allora, disegno, sì, quando ero piccola anche dipingevo, poi adesso io chiamo i miei disegnini, mi hanno chiesto anche di fare un libro d'arte che era fatto di tecniche miste, quindi a seconda di come mi sento, ogni tanto uso gli acquarelli, oppure tipo i tatuaggi, quindi anche con la china molto in bianco e nero, con tutti questi lavori un po' amanuensi, un po' di Precisini. piccolissime dimensioni, sì, no, neanche precisini, ma diciamo un po' come i mandala indiani, sai, buddisti che mettono tutti i granellini Sì, per sì, fare sì. questi fiori. Ecco, quindi delle cose che infatti mi rilassano sempre, perché di fatto tutto quello di artistico, no, che faccio anche oggi lo facevo da bambina, Sì. essendo figlia unica, quindi È quasi uno una sfogo matita, per sì. rilassarsi. Sì, la noia che oggi forse non c'è più. E infatti io Perché che la viene colmata da videogiochi, internet. telefonino, capito? Googoli un secondo e sono passati 3 ore, o vai su TikTok, scrolli un attimo e dici oh mio Dio. E Tra l'altro scrolli su TikTok, ma in modo ossessivo, senza Ovvio. neanche guardare ciò No, che no, esce, no, quindi no, è proprio- non ha senso. esatto, però infatti mi chiedo molte volte, chissà se mi sarei applicata così tanto, perché effettivamente studiare uno strumento da 88 tasti con delle manine grosse così per 5, 4, 5 ore al giorno devi veramente, come tu andavi a Sentirlo. giocare a calcio, anche io ero allenamento a basket, ero invasatissima, cioè devi proprio volerlo, no? Sì. E con le distrazioni di oggi, e io che sono molto pigra comunque, perché non è che dico quando mi posso sdraiare sul divano io godo, cioè dico chissà cosa avrei combinato
Niente? Punti di domanda. Però io sono un po' dell'idea che le cose se le senti, Dici cioè che l'avremmo puoi essere fatto piena di comunque. distrazioni, però se hai una passione alla fine la L'avremmo vuoi fatta seguire. comunque. Trovi magari stimoli anche da, in questo caso social o così, Mhm. per magari farlo in modo diverso, però secondo me la Forse segui sì. alla fine. Forse sì, però esatto, chissà. Infatti sono curiosa di vedere anche poi come Anna Blu andrà avanti nella sua vita. È tutta una scoperta poi da quest'età in poi. Sì, poi ovviamente l'importante è che faccia qualcosa che le piaccia, perché Certo. credo che la cosa più brutta nel mondo sia fare un lavoro che non ti piace o essere O farlo per qualcuno che non qualcun altro. sei, sì, quindi qualsiasi cosa sarà ben Ben venga. accettata, sì. E il tuo nome d'arte come nasce? Beh, il mio nome d'arte allora nasce prima dal cognome, che è quello di mia madre, perché è un bel cognome, suona bene, Zilli. Sì, è bellissimo, è molto... fa sorridere. Sì, è È carino, è allegro. allegro, poi sembra un po' anche un soprannome, no? Tant'è che all'inizio non volevo mettere nome, volevo proprio la Zilli, Ok. semplicemente. Poi invece la mia discografica mi disse, vabbè dai, però magari un nome, cioè Chiara Zilli. E dicevo, no, mamma mia come suona male, perché sai, Sì, noi sì, siamo un po' sì. fissati con i suoni. E quindi alla fine ho preso Nina, che è il nome di una delle mie eroine, Nina Simone, perché è un'ispirazione costante, a parte il punto di vista artistico che vabbè è devastante. Dopo aver letto la sua biografia proprio mi sono innamorata di lei proprio come fonte ispirazionale, come essere umano, perché ha combattuto prima per se stessa, una femmina nera in un mondo di maschi Certo. bianchi. Si è affermata, è diventata diciamo indipendente, ha lottato poi per gli afroamericani, per le donne in generale, insomma è stata veramente un artista che ha segnato e che rimarrà infatti nella storia, e quindi ho pensato vabbè, anche avessi un milionesimo della forza che ha avuto lei, è una bella copertina di Vabbè, però è una Linus. bella scelta. Sì, sì, e poi infatti portare il suo nome, no? Mi ricordo ogni volta quello che ha sofferto lei, quello che ha vissuto lei, delle vite tantissimi anni fa di questi artisti, no? Che erano veramente struggenti, ecco. Quando poi senti oggi la gente, non so, anche i ragazzini dire che vivono in queste situazioni trafelate, invece di rendersi conto quanto sono Quali sono i fortunati, veri problemi. sì, della vita, esatto, fa sorridere, e quindi sì, Nina è lei. Ormai siamo verso la fine. Qual è il ricordo più bello che hai legato all'Inter? Oddio, forse è proprio mio padre, cioè, che si è abbracciato all'amministratore delegato, adesso scusatemi, di un bel po' ormai di anni fa, quindi non saprei più dire chi fosse, dopo un gol in Champions, adesso non mi ricordo l'anno, però era un partitone che però ragazzi poi è finito 3-2, abbiamo perso. Aia, quindi l'abbraccio non ha portato bene. No, però è stato incredibile, cioè vedere mio padre, capito, con di fianco, non si conoscevano, ma Beh, però la felicità, l'amore capito? unisce. Si sono abbracciati, ho detto, ma oddio, mi ha detto, papà cosa fai, vieni qua. Però nel è stato 2000 bellissimo, quella è stata una roba che, cioè lui ancora racconta i suoi amici, Certo. capito, dico, papà che figura Beh, ma fai perché qua?" sono quelle emozioni che ti rimangono, che le Certo, e senti poi c'era il proprio. presidente anche, quindi lui era gasatissimo, avevamo lo skybox in alto, capito, nell'intervallo, cioè mio padre, cioè così siamo scambiati i ruoli, che capita, no, cioè non spesso, No, ma certo. io ero il genitore e mio padre era il bambino. Beh, bello però ogni tanto. Sì, sì, infatti sicuramente è il ricordo più bello. Nel 2010 eri o eravate a Madrid per la finale di Champions? Allora, sai che sì. Eravate allo stadio? Non ero allo stadio, ma ero a Ok. Madrid nel 2010, no, non per la finale, Ok. però ero proprio a Madrid perché uscì il disco anche lì, che aveva comunque molto successo anche lì, quindi ho cantato a Madrid e a Cartagena, anche un bellissimo festival, sì. E adesso sei a teatro, il 26 marzo a Milano, il 27 marzo a Roma. Esatto. Cosa dobbiamo aspettarci? Vabbè, dovete aspettarvi ovviamente un concerto fighissimo, perché Come sì, sempre. perché sì, come sempre, con la mia super band. Avrò, vabbè, insomma, chi mi conosce lo sa, come citando Alberto Tomba, insomma, una super band di musicisti incredibili, con qualche musicista nuovo, una formazione, una sessione fiati stupenda, con Pepe Aragonese
Veronese Michele Monestiroli, e ovviamente non posso ormai, che insomma, sono tanti anni, quindi sentirete tutti i miei successi più grandi, con degli omaggi ai miei divini, alle mie divine, che però non vorrei spoilerare, No, perché se no manteniamo la ci sono sorpresa. solo questi. Sì, e poi a Milano devo dire che ci sarà una ulteriore sorpresa, ma proprio una sorpresona, che però è una sorpresona. E quindi non la diciamo, la e teniamo. mi dispiace, esatto, 26 marzo, Teatro Carcano. Allora devo venire anch'io per Sì, questa sorpresa, esatto, per forza. ti ospito No, ci io, ma mancherebbe. esatto, se vedi, i biglietti stanno finendo, quindi proprio ne sono rimasti pochissimi. Quindi veloce a prenderli, se Sì, no esatto, non esatto, però scoprirete mai la sorpresa, se non i giorni successivi. Bellissima! Grazie mille per questa chiacchierata, è stata stupenda. Grazie a te, grazie E a voi. sono molto felice che tu sia stata la prima ospite di Queen Talks, perché sei sono io, stupenda. davvero? Sei la prima. Non sapevo, ma grazie, la quale prima onore, ospite grazie di apertura, mille. e sono molto felice che sia stata tu. Grazie, reciproco, a presto. Concludiamo con 2 parole importantissime. Già Forza. lo so, Inter. Bravissima. Yes! Grazie mille. Grazie a te. Ti è Sì, piaciuto? Sì, poi io parlo un casino, infatti Ma fai dicevo, non so bene. se magari aveva delle altre robe, io vado Ma avanti. figurati. Ci hanno abbandonato qua. Sono andati a Siete andati pranzo. a pranzo, vero?